Un giovane sancataldese di 25 anni è stato denunciato a piede libero dai carabinieri per essersi messo alla guida della sua auto sotto l'effetto di alcol e avendo assunto anche sostanze stupefacenti. Il giovane era rimasto coinvolto in un incidente autonomo mentre percorreva via Forlanini. A un certo punto ha perso il controllo del mezzo che ha sfondato una ringhiera, piombando poi nel mezzo di un cortile dopo un salto nel vuoto di alcuni metri. Il giovane è stato anche trasportato all'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta, ma fortunatamente non ha riportato ferite gravi. Solo che le analisi fatte seguire dai militari dell'arma hanno riscontrato la presenza di alcol e stupefacenti. Da qui la denuncia a piede libero eseguita dai carabinieri della tenenza sancataldese.